perché magari come ci ha introdotto Antonio potrebbe sembrare, però siamo degli appassionati di rap della prima ora. E più che altro negli anni 90 abbiamo avuto parecchio a che fare con i protagonisti di questo documentario, perché ci è capitato anche di organizzare dei concerti a quasi tutti i protagonisti che sono dentro Numero Zero. Noi all'epoca eravamo giovanissimi, andavamo ancora a scuola, in quel periodo lì questa passione per il rap era facilmente, ti potevi riconoscere facilmente con le persone a cui piacevano queste cose, avevano gli stessi tuoi interessi, mentre d'altro canto era difficile reperire materiale come fanzine, CD o anche vedere concerti con qualcuno che rappava in italiano. A Pisa in quel periodo lì, forse grazie anche alla contestazione studentesca, alle occupazioni che ci furono durante la prima guerra nel Golfo, fortunatamente qualcuno di questi rappers abbiamo avuto la fortuna, insomma, di vederlo. Mi ricordo infatti il tour di Cure Cure Guagliò dei 99 Posse, che suonano al Macchia Nera, gli LHP, che erano un gruppo di base del Leoncavallo, che suonarono, se non mi sbaglio, Alessandro, in Piazza San Silvestro per la festa Libero Pensiero degli Anarchici. Questi erano gruppi che facevano parte del movimento Posse, di cui si parlerà anche nel documentario, che è un movimento che utilizzava come proprio linguaggio uno degli elementi dell'hip hop, come il rap. Loro usavano anche il ragamuffin e il rap soprattutto. Questi sono stati un po' i primi gruppi e anche Isola Posse, una versione ridotta dell'Isola Posse, il gruppo da cui poi sono usciti fuori Sangue Misto, che sono stati poi il simbolo delle radici del rap italiano, no? Il gruppo più famoso, quello che è venuto fuori, che oggi tutti conoscono come una leggenda. Anche loro suonarono in Largo Cielo Menotti, grazie al Centro Sociale Macchia Nera, che era un centro sociale storico qui a Pisa, che è durato una decina d'anni e che è sempre stato molto attento alle novità in fattore artistico e musicale di quel periodo, di quel decennio. Noi andavamo spesso al Macchia Nera, era un po' la nostra base, ed è lì che abbiamo iniziato a farci le ossa nell'organizzazione di eventi, perché magari prima andavamo lì per dipingere, per fare graffiti, per mettere dischi, era un po' il nostro, eravamo quelli più piccoli del centro sociale, quindi era un po' la nostra ricreazione pomeridiana, no? La merenda al Macchia Nera la facevamo. A questo punto lì ci siamo fatti le ossa, abbiamo organizzato una convention, forse la prima convention ufficiale, perché lì già qualcuno da fuori dipingeva. Erano venuti i romani, milanesi, che erano amici di qualche ragazza del centro, però non c'era mai stata proprio un vero meeting di writer, di graffitisti a dipingere tutti insieme, magari poi con la sera il concerto, il freestyle, la festa. Noi lo organizzammo con la nostra crew dell'epoca, che ancora non si chiamava Casser, ma si chiamava SVC, e invitammo a suonare Luiz e Costa Nostra e i primi dei giovanissimi Cor Veleno ad aprire il concerto. Da lì poi per cercare maggiori informazioni, siccome avevamo molta fame di hip hop e di rap,
iniziamo a girare per l'Italia, per le convention italiane. Abbiamo avuto la fortuna in quegli anni di partecipare alle jam storiche, quelle che sono rimaste leggendarie negli anni 90, Indelebile a Rimini, Tinte Forti a Bologna, Juice ad Ancona. E da lì cosa succede? Alla Jam, mentre oggi magari i tuoi contatti te li fai anche sui social network, no? Via internet, invece c'era proprio il contatto diretto, e da lì conoscevamo altri writer, altri MC, e a quel punto lì, unite le forze con la nostra crew, che come si chiama in gergo, no? Crew, cambiò il nome e si chiamò Casser. Iniziamo a organizzare una convention che poi in modo inaspettato è diventata storica. Tra l'altro l'unica convention di hip hop della costa occidentale, perché le altre erano tutte Rimini, Bologna, Ancona. C'era stato un hip hop village a Torino, però dai, ora lo possiamo dire, non ai livelli di Panico Totale. Panico Totale però lo faccio raccontare al mio compare Alessandro. Okay. Allora, Panico Totale nasce come una convention di writing. Praticamente io insieme a Fox eravamo stati a Indelebile, che era questa jam che si era tenuta a Rimini. Però faccio un passo indietro. Praticamente voglio spiegare, no, com'è che... No, perché di sicuro mi sono perso qualche passo. No, come io sono arrivato, come sono arrivato poi in questo mondo. Verso la fine degli anni '80 inizio a fare skate. C'era stato questo boom dello skateboarding, e quindi per me è stato il primo approccio alle culture di strada. Da lì, praticamente leggendo una rivista di settore, nella parte che trattava di musica, inizio a leggere dei nomi che parlava di gruppi americani tipo Run DMC e Beastie Boys. Bene, poco dopo in Italia scoppia, siamo intorno al 90, scoppia il cosiddetto fenomeno delle posse, e quindi il rap da fenomeno prettamente cantato in inglese inizia ad arrivare in lingua italiana, e quindi si inizia a capire comunque i testi e inizia a diffondersi. Da lì è stata un'ondata che mi ha travolto in pieno, quindi ho iniziato ad ascoltare i primi dischi di quelli che poi andremo a vedere tra poco, a partire da Frankie High Energy, Onda Rossa Posta, Isola Posta e lo Stars, Speaker Dimo, eccetera eccetera. E a Pisa non c'era niente. E quindi noi spesso andavamo fuori, andavamo in giro a vedere concerti a Milano, a Bologna, e quindi poi è nata la voglia di cercare di portare qualcosa nella nostra città. Allora cosa abbiamo fatto? Siamo messi insieme e abbiamo detto: ma perché non portiamo un po' di panico nella cittadina morta? Bene, e quindi abbiamo iniziato con questa convention che si chiamava Panico Totale. In realtà il panico era la condizione vissuta da noi organizzatori, perché non sapevamo a cosa saremmo andati incontro. Menate di ogni tipo, avversità da parte di calamità naturali, perché in tutte le edizioni il tempo, diciamo, non ci ha mai assistito, quindi molti di voi ricorderanno queste piogge torrenziali, eccetera eccetera. Però insomma è stata veramente una scuola di vita, ecco. Ci siamo divertiti e abbiamo messo comunque Pisa nella mappa, no, del movimento hip hop nazionale. Quindi Panico Totale nasce come una semplice e pura convention di writing, e riusciamo a portare alla prima edizione fase 2. Fase 2 è stato uno dei fondatori
del writing, è un po' come dire Elvis Presley con la musica, no? Dico bene, Fra? Sì. E noi alla prima edizione ci siamo trovati fase 2 che dipingeva il muro del Buonarroti. Ora noi eravamo tutti ragazzetti e tanti di noi non avevano la patente, abitavamo in casa con i nostri genitori e fase 2 arriva con un gruppo di milanesi, ce lo lasciano a Pisa per una settimana più o meno e noi ogni giorno non sapevamo come gestire, no? questa personalità che comunque era già molto più grande di noi, uno che aveva vissuto gli anni 70, insomma proprio gli albori, no, del fenomeno del writing. E niente, comunque è stata anche quella un'esperienza veramente bella. E quindi abbiamo fatto 2 edizioni di writing, solo di writing. Dalla terza abbiamo iniziato ad inserire la musica e poi abbiamo messo dentro anche contest di breakdance con Maurizio aka The Next One, che anche lui, se non sbaglio, vedremo poi nel video, e quindi per 5 anni abbiamo creato questo evento. Insieme a Panico poi abbiamo fatto anche altre cose, no? Sì, no, poi collateralmente a Panico abbiamo continuato a organizzare concerti di rap, perché il rap comunque ci piace anche tuttora. Per citare qualche nome, uno dei primi concerti del P8, visto che pochi giorni fa è ritornato a Pisa a suonare, Melma e Merda, che era un gruppo composto da Chaos, Sean e Goffer e Deda. E poi altri, tutti, cioè quasi tutti loro che sono cioè Turi, Luigi, che sono passati da Panico, Uomini di Mare, che era il gruppo di Fabri Fibra, di un giovanissimo Fabri Fibra. Vabbè, anche Assalti Frontali, perché comunque insieme a Casser, oltre a organizzare Panico Totale, poi è stata anche dentro la Genetic Parade, che era una manifestazione ideata dalle cooperative giovanili qui di Pisa e provincia, che lavoravano insomma nel settore giovanile. E possiamo dire che un po' di scelta artistica la facevamo noi. Poi altri gruppi, Colle del Fomento, Frank Energy non l'abbiamo organizzato noi, però è venuto in quell'epoca lì al 20+1, fra l'altro è stato anche uno dei primi concerti che ho visto di rap, era il periodo di Faida Faida, se non mi sbaglio. Sì, poi un'altra cosa secondo me da dire è che nel 90, quando questo fenomeno in Italia è esploso, gli artisti si contavano sulle dita di una mano, no? Cioè, o di 2, ecco. Più o meno erano sparsi per l'Italia, no? Trovavi un gruppo a Milano, quello a Roma, qualcosa in Sicilia, in Sardegna, no? Era sempre un'incognita anche a livello di pubblico, perché mi ricordo Sangue Misto, quando sono venuti qua, l'unica volta che sono venuti a Pisa, ad Asciano, proprio nel periodo del loro tour, quello del SXM, forse quanti eravamo? Per un gruppo che ora è diventato una leggenda, però che non ha venduto pochissimi dischi ai tempi. Penso che forse nemmeno 100 persone sotto il palco, e di Pisa forse eravamo solo noi, poi c'era qualche amico, perché funzionava anche così. Mi ricordo per esempio nel 91 sono andato a vedere i Public Enemy a Firenze, e per dire, si partiva da Pisa col treno, sul treno trovavi altri 10 ragazzi di Livorno, a Pontedera salivano altri 4-5 ragazzi della Valdera, e eravamo, cioè noi stavamo bene, ci sentivamo belli forti, però eravamo proprio pochi. Anche a questo concerto
è stato forse il primo momento in cui si sono riuniti un po', nemmeno crew, però un po' di appassionati toscani dell'hip hop in quel periodo. Quindi nel senso, come ve lo vedete oggi, il rap è cambiato, forse ha chiuso, qualcuno prima mi ha suggerito che ha chiuso il cerchio, e quindi piano piano è ritornato a piacere, non lo so, ora ce lo spiegheranno anche meglio loro che sono stati i pionieri. Chiaramente oggi ci sono anche altri rappers, secondo me si è molto evoluta e anche ingrandita questa storia, finalmente anche in Italia ci abbiamo messo un po', perché se pensiamo agli altri paesi, alla Francia, da più di 20 anni che hanno artisti in classifica di rap, ma in classifica tipo dal primo al 10° posto, cioè le prime 10 posizioni. Qui di questa gente qui, di questi pionieri che sono i protagonisti di Numero Zero, non lo so, anche a livello di copie vendute, leggevo oggi di un album, l'ultimo album di Luiz, il terzo ed ultimo, che usciva per BMG, che era all'epoca una major, una label insomma affermata, ha venduto 30.000 copie. Oggi non si vendono più i dischi, però i concerti che magari fanno Ghe Pequeno, i Club Dogo, c'è un sacco di gente, c'è un sacco di giovani. Infatti è questo, no, che secondo me è interessante da sottolineare, cioè la differenza con ora è che noi abbiamo conosciuto comunque questo fenomeno prima diciamo dell'avvento di internet, prima di YouTube. Noi ascoltavamo comunque le musicassette, no? I nastri, il Walkman prima dell'MP3, insomma. A Pisa c'era un negozio di dischi che era Gasoline, quando Gasoline chiude subentra la Wide, e io mi ricordo questa cosa, che avevo un budget mensile, andavo lì e ascoltavo i CD, perché nel frattempo si stava affermando, no, quel formato, l'LP, il vinile c'era e c'è ancora, e comunque dovevi gestire, no, quel budget, dovevi scegliere il CD, ecco, cosa che ora andando sulla rete c'hai un accesso, no, a un sacco di musica, no? I video. Forse le assorbi adesso, questa roba qui è assorbita peggio. Cioè prima, no, si tramandava anche in maniera, diciamo, semi-clandestina, arrivava l'amico che ti portava la videocassetta, il VHS, oppure la cassettina, il demo, quindi c'era quell'aspetto lì che era veramente da io mi registravo le puntate Radio DJ, siccome qui c'è anche Albertino che parla, Radio DJ in quel periodo lì faceva Venerdì Rappa, dopo poi è venuto fuori anche One Two One Two, e ci sono andati quasi tutti, a parte quelli magari un po' più estremisti del rap, però potevi sentire lì primi Colle del Fomento, e io il pomeriggio con la videocassette mi registravo le puntate, perché magari al negozio di disco i Colle ancora non erano arrivati e arrivava magari solo qualcosa di americano, il Giro delle Posse, che comunque li compravo tutti, quelli dai 99 Posse, che magari per qualcuno non sono hip hop, però sono stati un gruppo rap, a mio avviso, fino Isola Posse, Onda Rossa Posse, che poi sono diventati Assalti, AK-47, e insomma c'era anche un po' questa maniera artigianale di registrarsi la cassettina e poi passarsela fra di noi. Uno ti faceva scoprire una cosa, uno l'altra, e poi a parte secondo me te la godevi di sicuro di più, però poi anche oggi tutto sta a quanto vi piace il rap. Se vi piace veramente il rap, allora
secondo me il disco poi ve lo comprate o comunque se ve lo scaricate poi lo consumate Spotify a forza di ascoltarlo. Direi che possiamo chiudere. Buona visione. Grazie a voi.